Io sono fissato con le cosce Ma tra l'altro Io conosco di uomini Che hanno fatto l'OF di piedi Che hanno un 45 Quindi fidati che anche i miei piedi potrebbero Hanno il loro mercato da qualche parte Da qualche parte c'è il loro Il mercato di piedi Per qualsiasi piede Certo magari un po' meno ma c'è Quasi la prendo tra l'altro Non ho capito Qual è il punto signorina Mi porti Mi porti a spasso Dove vuole andare Vuole andare qui Ok Piedi di take value? Ma qualcuno si Che mappa di merda per Billy Comunque questa vorrei dire Non vado per il tan Non ha senso Mi sto pallet Uh bella corvetta Snake caro vado un attimo a rifacelare Mi arrivo Va bene tranquillo Nico Non ti preoccupi Forse mi ha voluto lasciare l'hit Perché Avrà visto forse un po' di scambi In quello che ho fatto Cioè che Gli hanno venuto vicino Ma ho un barbecue io Ma siamo sicuri? Non cazzo nessuno Come non detto Non volevo offendere nessuno È andato a fare il seme subito su quella? Cioè non è tornata qua Uh quasi Quasi lo prendiamo Si è già curata By the way Ah no vabbè La stava curando il tipo Effettivamente Ok a tre Oh nice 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 Visto che nerfano I gli addon Sì l'ho visto Tom Ma non è che lo uccidono Ma lo nerfano Che bello È soddisfacente giocare così il mandriano ogni tanto però C'è da dire Ogni tanto c'è quella soddisfacione Dai fammi Fammi appendere Grazie Ma dove sono raga? Io ho un barbecue L'ho anche sentito urlare proprio No Ecco dove ho sbagliato Rip Non ho capito questo cosa sta facendo onestamente Così ti stanno perculando Io gli ho le enzicherei di dietro così capiscono Non capisco questo tizio qua cosa sta facendo Del perché di sta cosa Dov'è che saranno? Oh Brum brum Peccato Volevo arrivare a girare qua ma Non c'ho abbastanza curva Mi si è sorriscaldata rip Per andare di M Io lo odio sto gioco raga Io sto gioco penso che lo disinstallo Dribbio che odio L'auto aim raga È veramente fastidiosa come cosa Sì overwatch l'ho giocato Non mi è piaciuto mai per niente Vista No non stiamo ancora parlando di piedi Non ti preoccupare Purtroppo No non mi è piaciuto Io volevo girarti un po' Merda Sono brava C'è una torcia Un medikit Medikit Grazie signora Ci vuole del ghiaccio Volevo slittare dentro Ma non ce l'ho fatta Sfortunatamente Spacchiamo qua Come immagino che funzioni i mercanti nei giochi Quello lascia scappare la botola Vabbè ma è troppo facile così far scappare quelli che mimano a caso Nooo Ho girato abbastanza Sto sbagliando ogni singola motosega Sai che c'è C'ho quasi carica al massimo Qui mi tira giù il pallet No Pensavo di sì Andiamo a me uno basta Almeno sono simpatici Sì ma avrebbero già finito la partita se stesse giocando Con la Kate Avrebbero già vinto Quindi è ok Divertente Però Strollare Non è divertente per gli altri serve Capito Il problema è solo quello Perché avrebbero già finito i gen Così Certo ho perso un po' di tempo anch'io eh Nel fare del coglione così con quella Io vorrei sapere perché non vero mai un cazzo Io sono con barbecue Questo è già nello 0% ormai Quasi lo prendo A me mi avete fatto ammazzare stronzi Vabbè ma tu hai messo RPD eh Devi considerare anche questo Arle Io sono david Io sono david Cioè l'interiore è che si stanno muovendo fortissimo per la fame E sento anche tipo Aki di là in cucina che fa cose Quindi non aiuta Nice Fai finta che muoiono domani Poi non possiamo risolvere i nostri disguidi Sì l'ho ammazzata la tipa alla fine Uuuuh sti quasi la prendo Uuuuh quasi la prendo Di poco poco non l'ho presa Sto tirando troppo Ehm no la voglio luppare Ok andato dico Spacchiamo il muro Ciao amnesia Buonasera Uno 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 Però è che sta molto sega nei loop Perché quanto sono safe i loop La maggior parte delle volte Davvero non c'era il buco Merda Che scammata Allora sai che c'è Buono Mi sembra che lo devo romper Sto pallet però Andiamo a cercare la botola Dove cazzo sarà? Perché non posso fare l'M1 se l'antana troppo Non è in main building Proviamo Proviamo Vediamo un po' di distanza con la motosega Però non so ne che sia stato war per questo foco di motosega Praticamente non ho preso niente di distanza What the fuck? Ho corso sul posto per due secondi? Buoni? Oddio non è vero sei sbarbato Eh sì sono sbarbato Dai Snake ora divento mio nonno Tom ma fa il culo Rubata ma va bene No ho sbagliato Ho reagito anche così Andiamo solo per attirarti Quelli sono odiose Sì anche quelli Che bello quando si poteva volare col Billy Sì ma non ho capito cosa è successo The last hit was BS It wasn't You decided to escape to be honest That hit No it was not It wasn't I was stuck on running On the spot It was an hit But the game Yeah it should have been countered by the dart Cold Ah the dart Si vede che per qualche strana ragione non ho hit Tata